Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura, che la dritta via era smarrita. Ah, quanto a dir, qual era cosa dura, sta selva selvaggia e aspra e forte, che nel sol pensiero innova la paura. Tanto è mare che poco più morte, ma per trattare del ben chi vi trovai, dirò le cose che vi ho scorte. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura, che la dritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era e cosa dura è sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura. Tanta amara che poche più morte, ma per trattar del ben chi vi trovai dirò delle altre cose che vi ho scorte. Punta dell'inferno. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era, una cosa dura è sta selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensiero rinnova la paura. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era e cosa dura è sta selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensiero rinnova la paura. Tanta amara che poche più morte, ma per trattare del ben chi vi trovai, dirò delle altre cose chi vi scorte. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura, che le diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir quell'era e cosa dura, è sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era e cosa dura, è sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura. Tant'è amara che poco è più morte. Ma per trattar del ben che vi trovai, dirò delle altre cose che vi ho scorte. Io non so ben ridir come vi intrai, tant'era pien di sonno quel punto che la verace via abbandonai. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era e cosa dura, e sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura. Tante amara che poche più morte, ma per trattar del ben chi vi trovai, dirò delle altre cose chi vi scorte. Io non so ben ridir come vi entrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi chi fui al piede d'un colle giunto, là dove terminava quella valle, che m'avea di paura il cor compunto. Guardai in alto e vidi le sue spalle, vestite già dei raggi del pianeta, che ben adrettò altrui per ogni calle. Allora fu la paura un poco quieta, che nel lago del cor m'era durata, la notte... Risposemi, non omo, omo già fui, e gli parenti miei furono lombardi, mantuani per patria ambedui. Nacqui sub Iulio, ancor che fosse tardi, e visse a Roma sotto il buon Augusto, nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui, e cantai di quel giusto figliuol d'Anchise che venne di Troia, poiché il superbo Ilion fu combusso. Ma tu, perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il direttoso monte, che principio e cagion di tutta gioia? Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecimi la divina podestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non furon cose create se non eterne, e io eterno duro, lasciato ogni speranza, o voi che entrate. Ed ecco verso noi venir per nave un vecchio, bianco per antico pelo, gridando: guai a voi, anime prave, non isperate mai veder lo cielo, i vengo per menarvi all'altra riva, nelle tenebre eterne, in caldo e in gelo. E tu, che sei costia anima viva, parti da codesti che son morti. Ma poiché vide che io non mi partiva, disse: per altra via, per altri porti, verrai a piaggia, non qui per passare. Più lieve legno convien che ti porti. E il duca lui: caron, non ti crucciare, vuolsi così colà dove si puote, ciò che si vuole è più non dimandare. La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, forbendole i capelli del capo che egli avea di retroguasso. Poi cominciò: tu vuoi che io rinnovelli disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando pria ch'io ne favelli. Ma se le mie parole serdi insieme, che frutti infami al traditor ch'io rodo, parlare e lagrimar vedrò insieme. Io non so chi tu sia, né per che modo venuto sei quaggiù, ma fiorentino mi sembri veramente quando io t'odo. Tu devi saper che io fui il conte Ugolino, e questi l'arcivescovo Ruggeri.
Or ti dirò perché io sono tal vicino che per l'effetto dei suoi mai pensieri, fidandomi di lui, io fossi preso e poscia morto dir non e mestieri. Però quel che non puoi aver inteso, cioè come la morte mia fu cruda, udirai, e saprai se m'offeso. O frati, dissi, che per 100.000 perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto piccola vigilia. Di nostri sensi che del rimanente non vogliate negar l'esperienza, di retro al sol, del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza, fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza.